sole all'orizzonte giunto, lo cui meridian cerchio coperchia Gerusalemme col suo più alto punto. E la notte che apposita a lui cerchia, uscia di gange fuor con le bilance che la cagion di man quando soverchia, sicché le bianche e le vermiglie guance, laddove era della bella aurora, per troppa etate divenivan rance. Noi eravamo il lunghesso mare ancora, come gente che pensa al suo cammino, che va col cuore e col corpo dimora. Ed ecco qual sorpreso dal mattino per li grossi vapor Marte sorride rosseggia giù nel ponente sopra il suo marino. Cotal m'apparve si ancor lo veggia un lume per lo mar venirsi ratto che il muover suo nessuno vol barbareggia. Tal qual com'io un poco ebbi ritratto l'occhio per domandarlo duca mio, rividi il più lucente a maggior fatto. Poi d'ogni lato adesso m'apparì, non sapevo che bianco e di sotto a poco un altro a lui uscio. Lo mio maestro ancor non facea motto, mentre che i primi bianchi apparver l'ali, allor che ben conobbe il galeotto, gridò: fa che le ginocchia cali, ecco l'angel di Dio piega le mani, ormai vedrai di sì fatti ufficiali. Vedi che sdegna le argomenti umani, sicché remo non vuol né altro velo, che ali sue traliti si lontani. Vedi come la dritte verso il cielo, trattando l'aere con le eterne penne, che non si mutan con mortale pelo. Poi come più e più verso noi venne l'uccel divino più chiaro appariva, perché l'occhio da presso non sostenne, ma chinai il giuso a quei sen venne arriva con un vessello snelletto e leggero, tanto che l'acqua nulla ne inghiottiva. Da poppa stava il celestial nocchiero tal che faria beato descritto e più di 100 spiriti entro sediero. In exitu Israel d'Egitto cantavan tutti insieme ad una voce con quanto di quel salmo e poscia scritto. Poi fece il segno lor di Santa Croce, onde si gittar tutti in sulla piaggia ed el si ci come venne veloce. La turba che rimase lì selvaggia parea del loco rimirando intorno come colui che nove cose assaggia. Da tutte parti saettavan il giorno lo sol cavea con le saette conte di mezzo il ciel cacciato capricorno, quando la nuova gente alzò la fronte ver noi dicendo a noi: se voi sapete mostrate nella via di gire al monte. E Virgil rispose: voi credete forse che siamo esperti d'esto loco, ma noi siamo peregrini come voi siete. Dianzi venimmo innanzi a voi un poco per altra via che fu sì aspra e forte che lo salire ormai ne parrà gioco. Si fuor di me accorte per lo spirare che io ancor vivo, meravigliando diventaron smorte. E come a messagger che porta olivo, tragge gente per udir novelle, e di calcar nessun si mostra schivo, così al viso mio s'affissar quelle anime fortunate tutte quante, quasi obbliando dire a farsi belle. Io vidi uno di lor trarsi avanti per abbracciarmi, con sì grande affetto che mosse me a far lor somigliante. Oi ombre vane, fuor che ne l'aspetto, tre volte dietro a lei le mani m'avvinsi, e tante mi tornai con esse al petto. Di maraviglia credo mi dipinsi, perché l'ombra sorrise e si ritrasse, e io seguendo lei oltre mi pinsi. Soavemente disse ch'io possasse, allor conobbi chi era, e pregai che per parlarmi un po' s'arrestasse. Risposemi: così com'io t'amai nel mortal corpo, così t'amo sciolta, però m'arresto, ma tu perché vai?
sella mio per tornare altra volta là dove io son. Fo io questo viaggio, dissi io. Ma a te com'è tanta ora tolta? Ed elle a me. Nessun m'è fatto oltraggio, sei quei che leva quando ei cui li piace più volte m'ha negato a sto passaggio, che di giusto voler lo suo si face, veramente da 3 mesi e li ha tolto chi ha voluto entrar con tutta pace. Ond'io che era ora la marina volto, dove l'acqua di Tevere o s'insala, benignamente fu da lui ricolto. A quella foce a elli or dritta l'ala, però che sempre qui vi ricoglie, quale verso a Chironte non si cala. E io, se nuova legge non ti toglie memoria, o uso all'amoroso canto che mi solea guetar tutte le mie doglie, di ciò ti piaccia consolare alquanto l'anima mia, che con la sua persona venendo qui è affannata tanto. La mente mi ragiona, cominciò egli allor sì dolcemente, che la dolcezza ancor dentro mi suona. Lo mio maestro e io e quella gente che eran con lui parevan sì contenti come a nessun toccasse altro nella mente. Noi eravam tutti fissi attenti alle sue note ed ecco il veglio onesto gridando. Che è ciò, spiriti lenti, qual negligenza, quale stare è questo? Correte al monte a spogliarvi lo scoglio, che esser non lascia voi Dio manifesto. Come quanto cogliendo biado l'occhio, li colombi adunati alla pastura, queti, senza mostrar l'usato orgoglio, se cosa appare ond'elli abbian paura, subitamente lascian star l'esca, perché assaliti son da maggior cura. Così vid'io quella masnada fresca lasciar lo canto e fuggì per la costa, com'om che va né sa dove riesca, né la nostra partita fu men tosta.